Calma con quelle mani che devo fare un più sbaglio O vinci o ti metti un bigliettino O vinci o ti metti un bigliettino Andrei! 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 Che sguardo! Che sguardo! Vai Andreone! Vai Andrea! Vieni Andrea! Vieni Andrea! Va bene Andrea! Vieni Andrea! Vai Andrea! Voi altri! Voi altri! Voi altri! Voi altri! Voi altri! bravo André